Fortunato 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 Diffusione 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 Castello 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 Noioso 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 Spazio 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 Lamentarsi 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 Sì. Polvere. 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 Ottenere. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Fortunato. Fortunato. Diffusione. Diffusione. Castello. Castello. Noioso. Noioso. Spazio. Spazio. Lamentarsi. Lamentarsi. Se. Se. Polvere. Polvere. Ottenere. Ottenere. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Da. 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 Coraggio. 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 Scambio. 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 intelligente capire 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 presto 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 attraverso giornale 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 da da coraggio coraggio scambio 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 scegliere scegliere intelligente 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 capire capire presto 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 rifiuto rifiuto attraverso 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 giornale giornale colla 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 Il quarto, il quarto, il quarto, il quarto. Ogni, ogni, ogni. Ogni. Riparazione. Hanke. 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 Vaso. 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 Poteva. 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 Bisogno. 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 Confuso. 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 Vario. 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 Colla. Colla. Il quarto. Il quarto. Ogni. Ogni. Adempia, il quarto. Dei. Fornidad. E' cominciata. Faccio solitario. Triumbo. Slimbo. E' cominciata. POTEVA BISOGNO BISOGNO CONFUSO CONFUSO VARIO VARIO MEGLIO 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 TOSSE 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 DI CHE DI CHE DI CHE DI CHE DI CHE APPREZZARE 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 patata soffio soffio avviso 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 condanna frase condanna frase condanna frase francese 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 miracolo miracolo meglio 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 tosse tosse di chi di chi apprezzare apprezzare patata patata soffio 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 avviso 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 miracolo miracolo grazie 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 odiare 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 maniera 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 calma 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 ottavo spingere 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 importante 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 spiegare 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 grazare Graffiare Nervoso Odiare Gusto Maniera Calma Ottavo Spingere Spingere Importante Spiegare Capitano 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 Marmellata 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 Scogliattolo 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 Primo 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 Taxi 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 Capace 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 Medicina Contenere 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 Abbraccio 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 Pensare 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 Capitano Capitano Marmellata Marmellata Scogliattolo Scogliattolo Primo Primo Taxi Taxi Capace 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 Contenere Abbraccio Pensare Filato Filato Mal di denti Mal di denti Regalo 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 Fiducia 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 Bagno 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 Grido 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 Limite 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 Passato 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 Spiagge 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 pesante filato mal di denti regalo fiducia bagno grido limite limite passato passato spiagge spiagge pesante pesante moderno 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 ragazzo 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 solo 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 crepa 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 dietro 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 ufficio ufficio postale irritato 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 sedersi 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 salato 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 contro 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 calcio calzino spiagge moderno Crepa Dietro a Dietro a Ufficio postale Ufficio postale Irritato Irritato Sedersi Sedersi Salato Salato Contro Contro Poesia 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 Smussato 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 Disegnare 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 Mai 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 Generale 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 Pratica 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 Lavoro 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 Ragno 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 Stanco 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 Amichevole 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 Smussato. Disegnare. Disegnare. Mai. Mai. Generale. Generale. Pratica. Pratica. Lavoro. Lavoro. Ragno. Ragno. Stanco. Stanco. Amichevole. Amichevole. Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Di. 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 Attento. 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 Corto. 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 Disco. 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 Strano. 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 conservare chiaramente ascolta linguaggio linguaggio mal di testa mal di testa di di attento corto corto disco strano strano conservare conservare chiaramente chiaramente ascolta ascolta linguaggio linguaggio guadagno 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 soggetto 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 guadagno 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 Arrabbiato Cittadina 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 Villaggio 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 Conoscere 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 Tutti e due Tutti e due Guadagno Guadagno Soggetto Soggetto Data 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 Citare Citare Momento Momento Arrabbiato Arrabbiato Cittadina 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 Villaggio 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 Conoscere Conoscere Avventura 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 Nascondere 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 tradizionale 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 sbucciare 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 dentro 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 ristabilire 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 frustrare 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 Vista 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 Starnuto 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 Fornitura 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 Avventura Avventura Nascondere Nascondere Tradizionale Tradizionale Sbucciare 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 Dentro Dentro Ristabilire Frustrare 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 Vista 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 Fornitura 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 Proprio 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 Comico Vicino di casa Vecino di casa Vela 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 Natale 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 Celebrare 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Immagine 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 Passo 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 Proprio Proprio Comico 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 Vicino di casa Vicino di casa Vela Vela Natale Natale Celebrare Celebrare Una volta Una volta Immagine Immagine Passo Passo Vero? Vero Parecchi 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 Paradiso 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 Rompere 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Ordine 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 Mostrare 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 Lotto Martello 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 Sciopero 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 Discorso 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 Parecchi Parecchi Paradiso Paradiso Rompere Rompere A voce alta A voce alta Ordine Ordine Mostrare Mostrare Lotto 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 Martello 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 Sciopero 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 Discorso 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 Ulteriore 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 Pure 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 Interessante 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 Trane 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 Tesoro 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 Programma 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 Famoso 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 Già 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 Mercato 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 Maleducato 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 Ulteriore Ulteriore Pure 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 Interessante Interessante Trane Trane Nime Prinze Trane Basen Mi 겠어요 Lo già mercato mercato rosa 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 preferire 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 permettere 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 classe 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 sesto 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 bene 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 l'agro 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 storia l'agro l'angelo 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 anche se rosa preferire preferire permettere permettere classe classe sesto sesto bene bene lago lago storia storia angelo anche se anche se drogheria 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 meravigliarsi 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 dolce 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 sposare strisciare strisciare gattino sentire imbarazzato imbarazzato di fronte di fronte di fronte esprimere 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 drogheria drogheria meravigliarsi meravigliarsi dolce dolce sposare sposare strisciare gattino gattino sentire sentire imbarazzato imbarazzato di fronte di fronte esprimere esprimere fuga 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 bolla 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 pilota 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 fuga fallimento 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 terribile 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 ladro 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 due volte raccogliere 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 movimento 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 mensola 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 Fuga Fuga Bolla Bolla Pilota Pilota Fallimento Fallimento Terribile Terribile Ladro Ladro Due volte Due volte Raccogliere Raccogliere Movimento Movimento Mensola Mensola Generalmente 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 Vasto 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 Metallo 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 introdurre maniglia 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 incontro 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 rotolo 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 lingua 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 cioccolato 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 generalmente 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 vasto vasto ambulanza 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 metallo metallo introdurre introdurre maniglia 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 incontro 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 rotolo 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 lingua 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 cioccolato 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 lavanderia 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 Rumoroso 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 Pettine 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 Copia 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 Sacco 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Appartenere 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 morto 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 che cosa? che cosa? che cosa? che cosa? deve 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 lavanderia lavanderia rumoroso rumoroso pettine pettine copia copia sacco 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 escursioni a piedi escursioni a piedi appartenere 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 morto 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 che cosa? che cosa? che cosa? deve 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 ospedale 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 Aumentare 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 Chiodo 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 Quale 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 Palestra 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 Giovane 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 Fretta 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 Giro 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 Aspettare chiodo quale palestra giovane fretta giro viaggio aspettare stagno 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 dolore dolore dinosauro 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 nulla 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 aderire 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 corona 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 saldi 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 forma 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 stupido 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 progettista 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 stagno stagno dolore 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 dinosauro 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 nulla nulla aderire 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 corona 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 saldi saldi forma a Forma Stupido Stupido Progettista Progettista Straniero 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 Corretta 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 Dormire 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 Genitori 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 Come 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 Male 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 Scalata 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Causa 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 Timido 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 Straniero Straniero Corretta Corretta Dormire Dormire Genitori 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 Scalata Scalata A buon mercato A buon mercato A buon mercato Causa Causa Timido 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 Diverso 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 Diplomato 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 Pericoloso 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 Delizioso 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 Vertiginoso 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 Persona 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 Congratulazione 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 Elicottero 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 Rispetto Rispetto Diverso Diverso Diplomato Diplomato Pazzo Pericoloso Pericoloso Delizioso Delizioso Vertiginoso Vertiginoso Persona Persona Congratulazione Congratulazione Elicottero Elicottero Gettare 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 Mordere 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 Perficionare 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 Mezzo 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 Metà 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 Taglia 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 Qualunque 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 Oceano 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 Gettare Gettare Mordere Mordere Perfezionare Perfezionare Fazzoletto Fazzoletto Mezzo Mezzo Difficile Difficile Metà Metà Taglia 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 Qualunque Qualunque Oceano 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 Onesto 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 Da qualche parte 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 Minuscolo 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 accanto o premio in giro in giro in giro qualcosa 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 indossare indossare onesto onesto da qualche parte da qualche parte minuscolo minuscolo fra fra accanto o o o premio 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 in giro in giro qualcosa qualcosa cerchio cerchio guai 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 primestre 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 università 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 secondo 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 dimenticare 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 sembrere sembrare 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 confortevole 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 comunque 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 aspro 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 cerchio cerchio guai guai amico sembrario disciplinario premio trimestre trimestre primestre trimestre primestre università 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 dimenticare secondo dimenticare dimenticare sembrare sembrare confortevole confortevole comunque comunque azienda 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 significare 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 ignorare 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 popolare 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 niente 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 corsa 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 dentifricio dentifricio altro altro linea zigzag linea zigzag linea zigzag linea zigzag azienda azienda e e in e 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 popolare popolare niente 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 corsa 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 dentifricio dentifricio diligente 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 altro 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 linea zigzag linea zigzag prendere prendere in prestito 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 scacchi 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 Magnete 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 Entrata Entrata Abbastanza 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 Prestare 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 Mossa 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 Continua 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 Crescere Crescere Posare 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Scacchi Scacchi Magnete Magnete Entrata Entrata Abbastanza Prestare Prestare Mossa Mossa Continua Continua Crescere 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 Posare Posare Assistere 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 Giungla Giunghila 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 Grotta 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 Amaro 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 Seguire Seguire Tra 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 Scenzi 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 Un altro Un altro Quotidiano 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 scusarsi assistere giungla grotta amaro seguire seguire tra tra scienza scienza un altro un altro quotidiano quotidiano scusarsi linea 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 durante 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale Sveglio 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 Differenza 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 Ingegnere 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 Signore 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 Spazzare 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 Insieme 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 pezzo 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 linea linea durante durante attraversamento pedonale attraversamento pedonale sveglio sveglio differenza differenza ingegnere ingegnere signore signore spazzare spazzare insieme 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 pezzo pezzo polpo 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 lupo lupo discutere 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 volontà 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 Aspettarsi Velocemente Velocemente Cinese Cinese Creare Creare Guida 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 Coppia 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 Polpo Polpo Lupo Lupo Discutere Discutere Volontà Volontà Aspettarsi Aspettarsi Velocemente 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 Cinese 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 Creare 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 Guida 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 Coppia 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 Cravatta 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 Simpatico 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 Favore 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 Riempire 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 Senza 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 Dare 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 Potrebbe Potrebbe Perdona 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 Allievo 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 Simpatico Simpatico Favore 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 brands Havore Lui Schering potrebbe parete perdono allievo allievo ancora dove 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 noi noi film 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 affamato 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 dovere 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 roccia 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 salvare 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 costruire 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 ancora ancora dove dove noi noi film film affamato affamato dovere dovere roccia roccia essere d'accordo essere d'accordo salvare salvare costruire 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 pubblico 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 accedere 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 pace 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 gener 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi desiderio paio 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 paura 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 teatro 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 insegnare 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 pubblico pubblico accedere accedere pace pace genere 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 i soldi i soldi desiderio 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 paio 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 paura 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 teatro teatro insegnare insegnare per favore per favore per favore per favore cucina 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 loro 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 perdonare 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 febbre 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 tonno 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 serratura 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 trova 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 privato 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 per favore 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 febbre tonno serratura serratura perché trova privato sabbia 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 circo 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 contare Contare Volere Ruvido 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 Globo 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 Luminosa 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 Contanti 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 Prendere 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 Sabbia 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 Circo Circo Contare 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 Volere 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 Ruvido Ruvido Globo Globo Luminosa Luminosa Undicesimo Contanti Contanti Prendere Prendere Raccontare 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 Utile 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 Caro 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 Dividere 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 Grado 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 Giapponese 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 Leggere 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 Certo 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 Ritorno. Raccontare. Raccontare. Utile. Utile. Caro. Caro. Dividere. Dividere. Grado. Grado. Giapponese. Giapponese. Guarda roba. Guarda roba. Leggere. Leggere. Certo. Certo. Ritorno. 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 Lacrima. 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 Così. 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 Sangue. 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 Mente. Cartello. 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 Mente. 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 Secolo. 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 Costa. Costa LISCIO Questi Abitudine LACRIMA LACRIMA COSÌ COSÌ SANGUE SANGUE CARTELLO MENTE MENTE SECOLO SECOLO COSDA COSDA LISCIO LISCIO QUESTI QUESTI ABITUDINE ABITUDINE Credere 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 Suolo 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 Eccitare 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Passaggio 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 Prezioso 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 O soleggiato O soleggiato O soleggiato O soleggiato Isola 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 Colpa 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 Pigro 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 Credere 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 Suolo Suolo Eccitare Eccitare Al di fuori Al di fuori Al di fuori Passaggio Passaggio Proprio Prezioso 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 O soleggiato O soleggiato O soleggiato Isola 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 Colpa colpa pigro pigro questo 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 pellacanestro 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 olio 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 museo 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 trascorrere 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 solitario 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 doppio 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 servire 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 vacanza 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 nessuno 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 questo questo pellacanestro pellacanestro olio olio museo museo trascorrere trascorrere solitario solitario doppio doppio servire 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 vacanza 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 nessuno nessuno condividere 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 diventare Diventare. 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 Tirare. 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 Intelligente. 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 Campo. Campo. campo campo mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco buio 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 arachide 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 impaurito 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 ombrello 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 condividere condividere diventare diventare tirare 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 mal di stomaco mal di stomaco buio buio arachide Arachide Impaurito Impaurito Ombrello Ombrello Vita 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 Preferito Preferito Misurare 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 Portare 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 Pulito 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 Dizionario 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 Tavolo Obiettivo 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 Settimo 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 Insetto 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 Vita Vita Preferito Preferito Misurare Misurare Portare Portare Pulito Pulito Dizionario Dizionario Tavolo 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 Obiettivo Obiettivo Settimo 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 Insetto Insetto Incidente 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 Spesso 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 Capitale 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 Appena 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 Passatempo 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 Ricco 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 Cura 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 Maggior Parte Maggior Parte Maggior Maggior parte Maggior parte Sopra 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 Silenzioso Incidente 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 Spesso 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 Capitale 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 Appena Appena E' E' Calma Maggior parte. Sopra. Sopra. Silenzioso. Silenzioso.